ritorniamo in diretta. Allora, come abbiamo fatto cenno, entriamo nella Basilica di San Marco per conoscere il restauro, come avviene, che cosa significa. Abbiamo in collegamento per la prima volta ai nostri microfoni architetto Mario Piana. Pronto? Buonasera, Buon buon pomeriggio, pomeriggio, bene. buonasera. Proto della Basilica di San Marco, come dicevamo, un incarico di prestigio ma anche delicato, perché appunto è quello di proteggere, verificare appunto gli interventi di conservazione. Architetto, ecco, la Basilica insomma un bene inestimabile conosciuto nel pianeta. Andiamo un po' al restauro, che mi pare sia la nota dolente, se vogliamo, della Basilica, ecco. Allora abbiamo visto restauratori, mi sembra un gruppo di 14, ecco, ma un restauro quando viene, come avviene, cosa succede quando si parla di restauro, architetto? Beh, quando si parla di restauro della Basilica di San Marco, di conservazione e restauro, significa affrontare un tema delicatissimo per molteplici aspetti. La Basilica di San Marco non ha enormi proporzioni, è una chiesa abbastanza grande dal punto di vista, parlo materiale, fisico, naturalmente non da quello dell'importanza, da quello spirituale che invece è altissimo, ma è una fabbrica che ha 8.480 circa, quasi 8.500 metri quadri di mosaici, ha 2.000 metri quadri di pavimentazione tessulare fatta di tanti pezzettini di pietra, in parte anche fatta a mosaico, ha più di 100 tipi diversi tra marmi e pietre presenti nella basilica, ognuno con i propri problemi, ognuno con il proprio comportamento nei confronti non solo dell'aggressione marina dovuta al cloruro di sodio che cristallizzando disgrega le pietre e i marmi, dalla polluzione atmosferica, dall'inquinamento dei composti, soprattutto dello zolfo che derivano dalla produzione industriale, ma anche dal traffico, dal riscaldamento domestico, che tendono a trasformare tutte le pietre a base di carbonato di calcio in solfato di calcio. Si lega con la pietra, la trasforma e il solfato di calcio è solubile, molto più solubile del carbonato di calcio dell'acqua, e quindi poi le piogge lentamente lo dilavano, si formano anche quei cristalli che continuano a sciogliersi e ricristallizzare in superficie quando l'acqua evapora col bel tempo e continuano a degradare le pietre e la pietra e i marmi. Va considerato che le pietre e i marmi, più di 100, ripeto, tipi diversi, poi provengono in buona parte dal bacino orientale del Mediterraneo, comprati o prelevate anche da edifici in rovina, e quindi rimasti per secoli e secoli in condizioni ambientali molto diverse. Basta pensare alla più forte insolazione, al riscaldamento e alla contrazione che la pietra subisce con l'irraggiamento solare, quindi portati a Venezia almeno in parte e inseriti in condizioni ambientali completamente diverse, nelle nebbie e nella sale. Certo. presente in città. Certo. E quindi i problemi sono veramente molteplici. Sono molteplici perché è evidente che lo sforzo che bisogna fare è quello di preservare il più possibile, curare, conservare e, laddove è necessario, poi restaurare e consolidare la quantità inverosimile di materiali e opere che sono conservate nella veneranda fabbrica. Il nemico maggiore cos'è, la salsedine, oppure ci sono anche altri fattori? Ma sai, no, il nemico, la causa di degrado certamente primaria è quella del cloruro di sodio, cioè della sale, sì. banale sale da cucina, Sì. che è sciolto nell'acqua della laguna, che comunica col mare Adriatico, praticamente alla stessa tasso di salinità, e che attraverso la risalita capillare e soprattutto anche con l'aumento via via sempre più drammatico delle acque alte, adesso per fortuna queste barriere provvisorie che sono state realizzate e che sono
verranno smontate quando l'intervento sull'insula Marciana verrà compiuto e l'insula sarà difesa fino a 110 centimetri, poi scatteranno le bocche di porto. Speriamo che non avvengano più. E queste bagnano le murature interne, perché la basilica la vediamo come una basilica completamente rivestita di marmi, di pietre, di mosaici, eccetera, ma è una basilica costruita in laterizio fondamentalmente, rivestita da sottilissime lastre di marmi e di pietra, e quindi basta poco, hanno di solito lo spessore di 3-4 centimetri, non di più, quindi basta poco per metterle in crisi anche dal punto di vista strutturale, perché la consunzione, un conto è che consumi uno spessore di 30 centimetri o di mezzo metro o di un metro, un conto che aggredisca delle lastre, dei rivestimenti marmorei che hanno lo spessore di pochissimi centimetri. Poi naturalmente a questo si somma anche l'inquinamento atmosferico, ma questa è una condizione che non vive solo Venezia, ma dove esaspera l'aggressione e il degrado provocato dal sale marino. Allora, il restauratore, quando si trova davanti a una tessera, vede che ha bisogno di interventi. Qual è il primo atto? Ecco, giusto per capire un po' il meccanismo, la filiera degli interventi, ecco. Il primo atto è cercare di capire quali sono le cause del degrado, del dissesto o del distacco, perché i mosaici, per dire, queste enormi superfici di mosaici, bellissimi e con prevalenza di un fondo a oro, si staccano, tendono a staccarsi, a questo da secoli e secoli succede, tendono a distaccarsi dalle pareti, dalle volte, dalle cupole, perché la cristallizzazione salina, che avviene quando l'acqua evapora, deposita i sali, questi cristallizzano e rompono i legami, l'adesività tra le malte di sottofondo e le murature, oppure tra una malta e l'altra di sottofondo. E quindi il problema principale, il primo passo che si deve fare quando si affrontano questi problemi del degrado di superfici, parliamo di mosaico adesso, è quello di individuare, mapparle, capire, perimetrare e riportare i distacchi su delle mappe in maniera tale da capire qual è la gravità del problema e poi intervenire. Intervenire naturalmente cercando di preservare il più possibile, non di sostituire, anche se inevitabilmente talvolta si interviene con sostituzioni, ma sono sostituzioni che avvengono solo quando le condizioni di un elemento, di un capitello, di una base, di una colonna, sono tali da minacciare la stabilità stessa di parti anche consistenti della fabbrica. Quindi parola d'ordine, conservazione. Fondamentalmente sì, è ovvio. Certo. L'imperativo è quello della conservazione, perché quando la materia viene sostituita, i materiali, le parti della fabbrica vengono sostituite, si perdono per sempre e quindi vanno preservati il più possibile. Ogni sforzo è teso a conservare, a proteggere e a conservare. Architetto, qui ho letto un passaggio: calce matura in 40 anni. Ma cosa significa questa affermazione che mi ha colpito profondamente? Ma colpisce un po' tutti e rende un po' invidiosi tutti quelli che operano nel campo del restauro, perché la Procuratoria ha 2 fosse per la calce. La calce deve essere spenta dopo che è uscita dalla fornace, e più tempo passa nella stagionatura e la calce diventa più tenace, perché tendenzialmente aumenta dal punto di vista percentuale la presenza di cristalli di carbonato di calcio. La calce si trasforma in carbonato di calcio di grandi dimensioni e quindi diventa più tenace. Più tempo passa nella stagionatura, più la calce è tenace. E quindi la Procuratoria ha 2 contenitori di calce di un bel po' di metri cubi, uno oramai è quasi esaurito, l'altro ha 40 anni di stagionatura. La stagionatura deve sempre avvenire con un velo d'acqua al di sopra della calce, in maniera tale da non entrare in contatto con l'aria, altrimenti si ritrasforma in carbonato di calcio, cioè fa presa, non deve far presa. Appena è finito, fra forse 1 anno o 2, quando avremo esaurito completamente il primo contenitore, passeremo a prelevare dal secondo e riempiremo il primo con della calce
che verrà lasciata per decenni fino a quando il secondo contenitore non sarà esaurito anch'esso e così via. La calce si usa in piccolissime quantità per fare iniezioni laddove i vuoti, per esempio del mosaico, si formano in maniera tale da riempirli e ridare adesività alle superfici musive, oppure per fare piccolissime operazioni, quindi il consumo è veramente molto ridotto e quindi può stagionare a lungo. Certo. Allora, architetto, qual è il momento più difficile, più complicato? Ma certamente quello della riapplicazione, quando purtroppo si è costretti talvolta a staccare delle parti di mosaico che si sono sollevate, distaccate magari di 2, 3, 4 centimetri, magari in parte cadute, che inevitabilmente richiedono di essere distaccate e quindi si incollano sopra dei teli in maniera tale da fissare tutte le parti in distacco, poi si separano dalla muratura, si restaurano rovescio, quindi sul rovescio, eliminando tra una tessera e l'altra le malte compromesse, e poi si ricollocano nella loro posizione. Sono tutte operazioni che devono essere fatte seguendo una procedura e una metodologia precisa. Le fasi di intervento sono altrettanto importanti dei materiali come un'ottima calce. Architetto, allora restauro, ecco, sì, insomma, implica un concetto di manualità, ma siamo nel mondo della tecnologia, della modernità. Quanto incide, se incide la tecnologia, i nuovi sistemi appunto offerti da questa scienza? Ma sa, la tecnologia di per sé non va rifiutata, nel senso che quello che va adottato nel caso di interventi di questo genere, ma nel caso di interventi di conservazione e restauro, è la tecnologia più efficace e più duratura nel tempo, in maniera tale da evitare cicli di interventi troppo ravvicinati. E la metodologia va scelta accuratamente, va ponderata, va elencata nelle sue singole operazioni, nella sequenza operativa, e poi va realizzata. Architetto, qua abbiamo ascoltatori che la stanno seguendo con tanto interesse, allora una domanda. Chiede al suo ospite, le tessere sono di marmo o di vetro? Le tessere dei mosaici? Sì, credo che intenda questo ascoltatore. Ma allora, quando le parti musive sono state realizzate per la pavimentazione, sono quasi tutte in pietre e marmi, quasi tutte, mentre i mosaici parietali, cioè quelli che rivestono le pareti, la parte alta delle pareti e le volte le cupole, sono quasi completamente invece realizzati in pasta vitrea colorata, frammenti di vetro di varia colorazione o preparati per essere dorati. Mi sembra veramente un lavoro interessante, delicato, di importanza straordinaria. Grazie architetto, alla prossima. Di niente, arrivederci alla prossima. Grazie.